Squillage e sposi votano alle comunali dopo il matrimonio. A votare per elezioni amministrative in ambito bianco è successo a Squillage dove si è eletto il nuovo consiglio comunale. Così Giovanni e Giulia, entrambi squillagesi, che hanno coronato il loro sogno d'amore, hanno deciso di esprimere la loro preferenza politica dopo il sì in chiesa. Al seggio si sono presentati direttamente dopo la celebrazione con un piccolo corteo che ha fatto ingresso in via Damiano a Santi, dove ha sede la scuola elementare sulle noti di una band da loro ingaggiata. Un simpatico momento che sicuramente accolto di sorpresa candidati, sostenitori, elettori e scrutatori.